E fino a anni diventare niente Era il settimo cielo perché non mi aspettavo da parte della gente a distanza di tanto tempo, ecco, tutto questo affetto È stato un po' come dire, bentornata a casa, ecco, mi sono sentita così Ti innamorerai, Lisa con Marco Masini Ti innamorerai è un testo pazzesco Quando piangi, lavi i piatti L'ho sentita molto precisa, l'ho sentita molto intonata e mi guardava Ti innamorerai di un bastardo che... Loredana per te, a Lisa, 8 È arrivata un'emozione Grazie Sia prima che adesso Vince la prima puntata di Ora o mai più, Lisa Mi fido moltissimo di Marco perché, anche se in poco tempo, penso che lui abbia percepito molto Guarda un po', cosa ti offro? Un bel caffè Ma mi offri sempre il caffè tutte le volte, c'è da provare una quarta di te, ti fai per distrarmi Adesso ho deciso di assegnarle Ci vorrebbe il mare Anche questo è un brano molto profondo Ho scoperto che lei si emoziona molto e si identifica molto in quello che canta, cioè lei ha bisogno di fare una cosa che sente Se questa emozione che senti riesci a trasmetterla alla gente vedrai che la gente ti trasmetterà la sua emozione È quello che farò, non ci proverò, lo farò Grande successo del 1990 Ci vorrebbe il mare Disco d'esordio di Marco Masini E allora Ci vorrebbe il mare A Ora o mai più Lisa Con Marco Masini Ci vorrebbe il mare Che accarezza ai piedi Mentre si cammina verso un punto che Non vedi Ci vorrebbe il mare Su questo cimento Ci vorrebbe il sole Col suo oro E col suo argento E per questo amore Figlio di un'estate Ci vorrebbe il sale Per guarire le ferite I sorrisi bianchi Fra le labbra Fra le labbra Rosa A contare stelle Mentre il cielo Mentre il cielo si riposa Che mantesse ancora forte Sulle tue bilette Ci vorrebbe il mare Sulla nostra vita Che lasciasse fuori Come un fiore Le tue dita Così che il tuo amore Potrei cogliere e salvare Ma per farlo Ma per farlo Inca juro Come quelle strane storie Di delfini Che vanno a riva per morir vicini E non si sa perché Come vorrei fare Come vorrei fare ancora Amore mio Con te Altra standing ovation Anche questa sera Standing ovation Per Lisa E Marco Masini A ora o mai più sono qui Guarda Senza parole Senza parole